Alta apprensione per Alberto Trentini e per la comunità italiana veneta e Venezuela dopo l'attacco degli Stati Uniti. Il presidente Maduro catturato, il ministro degli esteri massima attenzione. Riprese questa mattina sulle piccole Dolomiti a Pian delle Fugazze le ricerche di Simone Dalbon, l'escursionista di schio di cui non si hanno notizie dal 27 dicembre, in azione anche i cani molecolari. Dagli amici che condividevano con lui la passione per le scalate ai colleghi di lavoro il dolore di chi conosceva il 49enne Massimiliano Ferru ad Asseggiano, la famiglia chiusa nel dolore. Strage svizzera, decorso complesso per Alessandra Galli De Mina, ancora in sedazione profonda, il marito Alberto in contatto con l'associazione Bellunesi nel mondo, voglio riportarla a casa a Ginevra. Lunedì sera una veglia di preghiera per la tredicenne di Sant'Angelo di Piave di Sacco, morta per una polmonite fulminante, disposta l'autopsia. Se a livello regionale nel 2025 lo sviluppo italiano è stato trainato principalmente dal Veneto, per il 2026 si prevede che la locomotiva sarà l'Emilia-Romagna, l'analisi della CGIA di Mestre. Partenza positiva per il primo giorno di saldi in tutto il Veneto. Federmoda ritocca al rialzo le cifre stimate pro capite. In regione il giro d'affari si aggirerà sui 400 milioni di euro. Tra Natale e Capodanno pienone, lunghe code per la mostra evento di Goldin, 2000 prenotazioni al giorno verso le 50.000 presenze in un mese e mezzo. Buonasera, ben ritrovati con l'edizione regionale dei nostri telegiornali che si apre su quanto sta accadendo in queste ore in Venezuela dopo l'attacco degli Stati Uniti. Ebbene, c'è apprensione per il rischio rappresaglie per la comunità italiana e veneta e anche per le sorti del cooperante del Lido Alberto Trentini. Il presidente venezuelano Maduro è stato catturato, il ministro degli esteri Tajani che dice massima attenzione. Sono le 2 di notte in Venezuela e le 7 in Italia quando una pioggia di bombe irrompe su Caracas. È il raid aereo con cui gli USA, per volere del presidente Donald Trump, sconvolgono lo scenario internazionale e mettono a segno la cattura di Nicolás Maduro e della moglie, che lo stesso Trump annuncia poi fuori dal Venezuela e in volo verso New York. In Venezuela risiede la terza comunità italiana dell'America Latina, con circa 160.000 nostri connazionali residenti, tra i quali molti veneti, e anche il cooperante veneziano Alberto Trentini, da oltre un anno purtroppo prigioniero nel carcere di El Rodeo, senza alcuna accusa formale. Così al telefono l'ambasciatore italiano in Venezuela, il veronese Giovanni Umberto De Vito. La situazione a Caracas è molto fluida e volatile. La nostra raccomandazione in questo momento è ai nostri connazionali di restare nelle rispettive abitazioni e di non uscire per strada. Ovviamente la nostra priorità assoluta è l'incolumità e la sicurezza dei connazionali. Trentini intanto resta in carcere come tutti gli altri prigionieri politici, ma la situazione è in evoluzione. Il vicepremier Antonio Tajani, ministro agli esteri, ha garantito la massima attenzione per i nostri connazionali e al lavoro con tutta la Farnesina. Anche il presidente del Veneto Alberto Stefani ha parlato al telefono con il ministro Tajani e ha espresso l'auspicio che al più presto Alberto possa ricongiungersi con la sua famiglia e la sua terra. Lo aspettiamo, ha detto, in silenzio, mamma Armanda, operoso silenzio e preghiera. Per gridare insieme liberate Alberto Trentini, perché noi attendiamo solo quella telefonata, la telefonata della liberazione. A ciascuno di noi spetta fare qualcosa. C'è molta preoccupazione, in quanto i cittadini veneziani e anche la famiglia che abita al Lido sono preoccupati. Quello che ci auguriamo noi è appunto che Alberto Trentini torni al più presto a casa in Italia, quindi qui a Venezia, al più presto possibile. Volevo anche fare un ringraziamento alla famiglia, in particolare a tutti gli amici per la grande mobilitazione, per tutte le iniziative che hanno fatto per cercare di sensibilizzare l'opinione pubblica.
L'omicidio di Mira, Sergiu Tarna, sarebbe stato ucciso con un colpo di pistola alla testa e poi abbandonato nel campo. Intanto i carabinieri stanno analizzando i cellulari del ragazzo e le immagini delle telecamere. Un colpo secco di pistola. Così sarebbe morto Sergiu Tarna, il barman 25enne di origine moldava residente a Chirignago, la sera del 30 dicembre scorso, al termine del suo turno lavorativo al bar Esquina dell'Ax di Mestre. Lo rivelerebbe l'esito dell'autopsia durata diverse ore sul corpo del ragazzo, conferita dal sostituto procuratore del Turco. A ucciderlo dunque non sarebbe stato un oggetto contundente, tra le ipotesi, ma il colpo di una pistola. Da verificare ora se ci fosse una sola o più persone. Sergiu, che aveva finito di lavorare alle 20 e essersi recato nel ristorante sushi poco distante per accordarsi sul turno lavorativo per la sera di Capodanno, sarebbe morto dopo circa 2 ore, intorno alle 22. Il suo corpo è stato trovato il giorno dopo da un passante che fotografava il paesaggio tra i campi ghiacciati nel fango tra Mira e Malcontenta. Intanto i carabinieri stanno continuando ad analizzare le immagini delle diverse telecamere di videosorveglianza della zona, sia private che non, e la pista più seguita sarebbe quella del mondo della droga movente dell'omicidio. Forse Sergiu era entrato in un giro più grande di lui. Sono ancora molte, infatti, le domande senza risposta. Le forze dell'ordine stanno anche esaminando i 2 cellulari del ragazzo, cercando di ricostruire gli ultimi messaggi, le chiamate, i contatti della rubrica. Disperata, la mamma del ragazzo che ha manifestato il suo dolore anche attraverso la pagina social, mentre gli amici hanno organizzato una colletta per il giorno del funerale, la cui data non è ancora stata fissata, essendo il corpo a disposizione dell'autorità giudiziaria. Sono riprese questa mattina sulle piccole Dolomiti a Pian delle Fugazze, ai confini tra Trentino e Veneto, le ricerche di Simone Dalbon, l'escursionista 43enne di Schio, di cui non si hanno più notizie dal 27 dicembre scorso. Nei primi giorni della scomparsa, denunciata il 29 dicembre, le sue ricerche si erano focalizzate in ambiente urbano per poi spostarsi in montagna. Dopo il ritrovamento della sua auto, in campo anche i cani molecolari. Nei dintorni del Monte Baffelan è scattata la macchina dei soccorsi alpini di Schio, Arsiero e Recoaro alla ricerca di Simone Dalbon, 42 anni, l'escursionista di cui non si hanno più notizie dal 27 dicembre scorso. La scomparsa dell'uomo originario di Schio è stata denunciata 2 giorni dopo, ma le ricerche erano state circoscritte nell'ambito urbano. Il ritrovamento ieri sera della sua automobile al Pian delle Fugazze ha spostato il focus della ricerca al confine tra Trentino e Veneto, coordinate dalla stazione Vallagarina del soccorso alpino. Sul posto, oltre ai volontari, anche i vigili del fuoco e i carabinieri, coadiuvati dai cani molecolari che hanno scandagliato via terra i sentieri a ridosso dell'automobile in direzione del rifugio Campogrosso. Coinvolto anche un elicottero della provincia di Trento, i droni dei pompieri, la Guardia di Finanza per le indagini su celle telefoniche e telecamere. Si sta verificando anche la segnalazione di 2 persone che potrebbero aver visto l'uomo che indossava scarponi gialli, pantaloni neri, piumino giallo sul sentiero 177. Massimiliano era carismatico, riusciva a coinvolgere tutti. Siamo sconvolti all'indomani della morte dell'alpinista 49enne travolto dalla valanga nel Vicentino, il ricordo di chi lo conosceva. Mi dispiace, non voglio parlare con nessuno. Non ci sono parole per descrivere il dolore. Nella casa di Asseggiano, dove Massimiliano Ferru, il 49enne, che ha perso la vita nelle piccole Dolomiti di Recoaro Terme nel Vicentino, viveva con la moglie e i suoi 2 figli, accanto all'anziana mamma. Una notizia arrivata come una doccia fredda che ha sconvolto la famiglia e chi lo conosceva bene, come il presidente dell'associazione Isgrafamasegni di Marghera, di cui Ferru faceva parte. Lui era dentro il direttivo da un 5-6 anni, è entrato perché aveva voglia di fare, gli piaceva questo, gli piace questo mondo, gli piacerà sempre questo mondo e ha portato la sua gioia, la sua bellezza di stare qui con i bambini, soprattutto perché lui aveva un carisma con loro che li sapeva sempre prendere, anche se erano dei rospi, li sapeva prendere, era proprio bravo. Con la voce rotta dal pianto, De Toni ricorda così Massimiliano, detto Maci, con una grande passione per la montagna, sempre entusiasta e pieno di iniziative.
il tantan del gruppo mi continuavano a chiamare perché non ci credevano che fosse lui, ma no, non è possibile, l'ho visto l'altro giorno, l'ho visto il 26, abbiamo parlato. Cioè, pazzesco. Una persona definita da tutti scrupolosa, un esperto della montagna che difficilmente avrebbe commesso errori. Si prefiggeva tutto con ordine prima di partire, organizzava tutto, andava sempre con qualcuno che potenzialmente ne sapeva più di lui e che comunque lo accompagnava, mai andare da soli. La montagna e comunque l'andare per monti è una di quelle cose che parte da dentro, dal cuore, ti porta in posti in cui non vanno tante persone, quindi il fatto dell'essere, non dico gli unici, ma i pochi a godere di quella cosa è una cosa che muove i passi da gigante. C'è un progetto lì di una via con cui avevamo fatto e collaborato e che aveva provato la settimana scorsa, l'idea è di dedicargliela, ma questo vabbè è niente in confronto. L'idea è comunque di trovarsi, io spero anche con la famiglia, perché eravamo un gruppo e un gruppo ci si deve trovare di gruppo, quindi questa è la cosa bella di una comunità, il fatto che non ci si sente soli, non ci si lascia da soli, anche nel dolore. Queste cose qui vanno gestite, fanno male, però vanno fatte. Anche il mondo dei trasporti piange Massimiliano Ferru, che il 7 gennaio sarebbe dovuto rientrare in servizio all'Ali Laguna. Una bravissima persona, molto legata alla famiglia, ai figli, amante sportivo, amante dello sport, dell'aria aperta, sempre disponibile nei confronti degli altri, insomma una persona che lascia una persona per bene, che lascia un grande ricordo. Siamo vicini alla famiglia perché insomma il dolore, non c'è altro in questo momento qui, non c'è altro da fare, da dire, però senz'altro qualcosa faremo. E poi la strage di Crans-Montana in Svizzera, mentre i proprietari del locale teatro della tragedia sono indagati per omicidio colposo, salgono a 14 feriti italiani nell'incendio. Migliorano le condizioni di Alessandra Galli-Demin, ma la donna è ancora sedata. È stata raggiunta dal marito, che è in contatto con l'associazione Bellunesi nel Mondo. Sono giorni drammatici a Crans-Montana, non solo per le persone che hanno perso la vita, ma anche tra chi non sa e chi ancora spera. E poi ci sono i familiari delle persone ricoverate. Tra questi Alberto Demin, il marito della bellunese Alessandra Galli. L'uomo si è chiuso nel più stretto riservo. L'unico con cui tiene i contatti è il presidente dei Bellunesi nel Mondo. Mi ha detto che è stata operata, il decorso è molto complesso e ci vorrà tanto tempo perché le mani erano parecchio messe male e lo stesso metà del viso, poi i capelli, senza capelli, ma sono tutte cose che l'importante è che fosse fuori da pericolo di vita e questo ve l'ha confermato. Adesso sta cercando di avere l'autorizzazione dalle autorità sanitarie svizzere di trasferirla all'ospedale di Ginevra, perché loro abitano a Ginevra. Una situazione complessa, tanto che la donna è ancora tenuta in uno stato di sedazione profonda. Lei è ancora sedata, non riesce a parlare, neanche lui è riuscito a parlare con lei. Lui ha istituito un gruppo di amici di Alessandra e ci terrà aggiornati di giorno in giorno. Io ho visto poi i video, i tuoi colleghi hanno recuperato questi ragazzi che guardano il soffitto che comincia a bruciare e continuano a filmare, cioè una roba veramente, se succedeva una roba del genere in Italia chissà cosa avrebbero detto. I svizzeri sono perfetti, anzi altro che perfetti.
Intanto è rientrato l'alert scattato a livello nazionale nei 12 centri grandi ustionati che interessava in Veneto anche Padova e Verona. Il professor Bassetto spiega: eravamo pronti a Niguarda pazienti fragili con ustioni di terzo grado. Reparto specializzato nella gestione di quelli che in gergo tecnico si chiamano mass disaster, il centro grandi ustionati dell'azienda ospedale Università di Padova aveva risposto all'alert nazionale lanciato dalla Protezione Civile. Tutto rientrato, almeno per ora. I pazienti italiani, e non solo in arrivo dalla Svizzera, saranno accolti dall'ospedale Niguarda. A Padova, dopo aver dato la disponibilità per un paziente intubato, 2 in terapia subintensiva e 8 posti in chirurgia plastica, siamo ritornati alla routine. Questi giovani che sono trasferiti in questo momento hanno bisogno ovviamente di continuare la cura delle grandi ustioni. Per grandi ustioni si intendono superfici corporee superiori al 20%. Il bilancio diffuso dalle autorità elvetiche descrive i contorni della tragedia: 40 le vittime, 121 i feriti, di cui 5 non identificati, 14 gli italiani ricoverati, 8 i pazienti curati dai sanitari del Niguarda. Franco Bassetto, presidente della Società Italiana di Chirurgia Plastica, Ricostruttiva ed Estetica, ci spiega il percorso che li attende. Questi pazienti progressivamente vengono estubati e progressivamente vengono curati dal chirurgo plastico, che procede prima di tutto con la rimozione dei tessuti necrotici. Quasi tutti questi riportano ustioni di terzo grado, quindi il grado più grave, in cui tutta la cute è bruciata. Queste ustioni rappresentano un pabulum ideale per la proliferazione batterica e quindi devono essere rimossi, e successivamente poi si partirà con la parte ricostruttiva. La chirurgia plastica rigenerativa oggi ottiene degli esiti cicatriziali molto migliori rispetto a quelli del passato, ma questi sono pazienti poi che praticamente per tutta la vita andranno incontro a correzione di esiti cicatriziali. È sconvolta la comunità di Sant'Angelo di Piove di Sacco, che in questi giorni piange la morte di Azzurra Breda, la 13enne morta per una polmonite fulminante. Lunedì in chiesa una veglia di preghiera. Una veglia di preghiera nella chiesa dedicata a San Michele per cercare conforto a un dolore grande e inspiegabile, la morte di Azzurra Breda. L'appuntamento è per lunedì alle 19, quando tutta la comunità di Sant'Angelo di Piove di Sacco si stringerà alla famiglia della giovanissima, 13 anni appena, spentasi la mattina di San Silvestro nella rianimazione della pediatria dell'ospedale di Padova per una polmonite fulminante. Un decorso rapidissimo che non le ha lasciato scampo. In ospedale era arrivata 3 giorni prima accompagnata dai genitori. Le sue condizioni avevano consigliato il ricovero, ma dal reparto la 13enne era stata trasferita ben presto in rianimazione. Sul corpo della piccola Azzurra Breda è stata disposta l'autopsia, un esame da cui si attendono le risposte a una morte che resta difficile da accettare. Amava la musica, amava la danza Azzurra. Con i genitori e la sorellina frequentava la parrocchia e tutti la conoscevano. In attesa di conoscere la data dei funerali, lunedì insieme tutti proveranno a stringersi in un abbraccio a una famiglia che ancora non sa spiegarsi il perché. Braccialetto elettronico per una 37enne che ha aggredito l'ex compagna sfondando la porta di casa e tentando poi di strangolarla. Violenza domestica a Cassola, scatta il braccialetto elettronico per un 37enne che ha aggredito l'ex compagna dopo che lei, al culmine di una lite, era riuscita a farlo uscire di casa. Non accettando la situazione, l'uomo ha forzato e scardinato la porta d'ingresso e una volta dentro si è scagliato con furia contro la donna, 47 anni, del posto, tentando di strangolarla e puntandole al volto la punta della chiave della macchina. La vittima è però riuscita ad allertare il 112. I carabinieri, una volta sul posto, hanno accertato la criticità
della situazione, vedendo i chiari lividi sul collo dell'aggredita, oltre ai danni provocati dal soggetto, visibilmente alterato, probabilmente anche sotto l'effetto di alcol. Hanno quindi proceduto all'allontanamento urgente dall'abitazione, provvedimento convalidato dal GIP di Vicenza che, constatata la pericolosità dell'individuo indagato per lesioni personali aggravate, ha disposto l'applicazione del braccialetto elettronico e, oltre all'allontanamento, dicevamo, dalla casa familiare, ha emesso nei suoi confronti anche la misura cautelare del divieto di avvicinamento all'ex compagna e ai luoghi abitualmente frequentati dalla stessa. Voltiamo pagina, il Veneto non è più la locomotiva economica d'Italia. Secondo l'ufficio studi della CGIA di Mestre, nel 2026 il Veneto non solo sarà superato dall'Emilia Romagna, ma scivolerà al 10° posto tra le regioni italiane per crescita del PIL. Nel 2026 l'Emilia Romagna scalzerà il Veneto dal primo posto in classifica e diventerà la nuova locomotiva economica del paese. È la previsione dell'ufficio studi della CGIA di Mestre. Alla tenuta del settore meccanico, delle auto di lusso e delle biotecnologie, l'Emilia Romagna aggiunge un mercato del lavoro solido, investimenti pubblici mirati e strategie per l'innovazione e le esportazioni che hanno creato uno sviluppo che potrebbe consolidarsi anche negli anni a venire. Al netto del periodo del Covid, da più di un ventennio il Veneto ha invece una crescita inferiore alle regioni più avanzate d'Europa. È evidente che la fine degli investimenti per le Olimpiadi Milano-Cortina e la scadenza dell'utilizzo delle risorse del PNRR prevista per la prossima estate avranno un impatto rilevante sulla nostra economia. Ma al di là di queste particolari circostanze, il Veneto, come del resto tutto il Paese, continua a manifestare difficoltà nel consolidare una crescita strutturale, prospettando così un ulteriore anno di stagnazione economica che auspichiamo possa essere l'ultimo. Nel 2026 una lieve ripresa delle esportazioni e la stabilità dei consumi delle famiglie e della pubblica amministrazione permetteranno al PIL del Veneto di crescere dello 0,64% rispetto all'anno scorso, un risultato che lo fa scivolare al 10° posto tra le regioni italiane. Al nord cresceranno di meno solo il Trentino Alto Adige e la Liguria. Dopo il più 0,86% sul 2025 dell'Emilia Romagna, arrivano il Lazio, il Piemonte, la Lombardia e il Friuli Venezia Giulia. Il problema non è tanto la ciclicità congiunturale, quanto l'assenza di fattori endogeni capaci di sostenere nel tempo l'espansione del PIL regionale. Al netto degli anni del Covid, infatti, da oltre 20 la crescita anche del Veneto rimane sistematicamente inferiore alla media europea. Per questo urge una seria riforma sia fiscale che burocratica. Partenza positiva per il primo giorno di saldi in tutto il Veneto. È un segno più rispetto al 2025, quello che fa sorridere i commercianti che salutano con soddisfazione il primo giorno di saldi in tutta la regione. Toccate, ma al rialzo, le cifre di spesa per le famiglie venete che dovrebbero arrivare ai 135 euro pro capite. Sta andando abbastanza bene, diciamo che siamo contenti per il meteo. Abbiamo i primi dati dei colleghi che danno un più 0, quindi è sempre un più davanti, un dato molto cauto. Diciamo che dopo una stagione molto difficile per l'abbigliamento vediamo un po' di arrivare a valle con dei saldi. Se i saldi ufficiali sono partiti in queste ore, da dopo Natale avevano preso il via le vendite promozionali che fanno togliere alla categoria un sassolino dalle scarpe. Purtroppo abbiamo questo divieto di promozioni 30 giorni prima dei saldi che non viene rispettato, non viene neanche controllato, quindi avevamo già chiesto all'ex assessore marcato la rimozione, l'abbiamo ributtata, lo chiederemo anzi al neo assessore Bitonci per riformulare il commercio, riformulare un po' le regole dei saldi che sono molto difficili da controllare, soprattutto anche per il web, perché il web sappiamo che abbiamo lo stesso mercato con regole completamente diverse, lì non esiste proprio nulla. Neo assessore regionale Massimo Bitonci è già al lavoro per una proposta di legge del commercio che Capitanio commenta così. Sappiamo che senza negozi non vivono le città, non vive il paese, non vive neanche il comune, quindi abbiamo bisogno di intervenire urgentemente per dare dei piani attivi, delle politiche attive per invitare anche i giovani ad aprire attività fisiche. Pienone e lunghe code in queste festività per la mostra da Picasso a Van Gogh al Museo di Santa Caterina a Treviso. Sta andando veramente benissimo.
Andiamo verso le 50.000 presenze in un mese e mezzo soltanto, code tante durante queste vacanze di Natale a partire già dal 26 dicembre. Abbiamo avuto code anche di 1 ora e mezza e quindi insomma chi passa da qui lo vede tutti i giorni. Sta confermando le aspettative più rosee la mostra da Picasso a Van Gogh aperta a Santa Caterina a metà novembre, ma le previsioni non basta farle, si devono anche avverare, dice il Deus ex machina dell'evento culturale dell'inverno trevigiano, Marco Goldin, promosso anche dai negozianti e dagli esercenti. Quando vado in giro mi vedono, sono tutti molto contenti e no, devo dire che anche l'associazione commercianti, l'ASCOM, così anche attraverso il suo presidente mi ha fatto giungere dei messaggi di vero entusiasmo e di grande felicità rispetto a quello che la mostra sta portando in città. La mostra crea dunque l'indotto sperato, i visitatori provenienti da tutta Italia e anche dall'estero arrivano in città, prenotazione alla mano, ma c'è anche chi decide all'ultimo e si mette in coda. Ormai noi stiamo stabilmente tra le 2.000 e qualcosa in più persone al giorno e credo che questo, anzi sarà così oggi, poi domani, il 5. Epifania, giorno più scarico, tutti proiettati al rientro a scuola e al lavoro dell'indomani, ma in questi giorni l'attesa, soprattutto al pomeriggio, può arrivare anche a 1 ora e mezza. Gli ingressi sono contingentati non solo per questioni di sicurezza, ma anche per consentire al pubblico di visitare l'esposizione senza ressa. Ogni tanto qualcuno dimostra insofferenza e allora interviene lo stesso Goldin. Sicuramente, insomma, in qualche occasione, magari quando le persone aspettano da tanto e perdono un po' la pazienza, così la responsabile del personale della mostra mi dice dai vai fuori tu che magari se ti vedono sono più tranquilli, insomma, più o meno accade così. Il rapporto diretto con i visitatori consente d'altro canto a Goldin di raccogliere la soddisfazione più grande. L'interesse vero che hanno le persone, questo mi piace e mi piace essere stato capace di costruire in tantissimi anni, tra l'altro quest'anno saranno i 30 anni di Linea d'Ombra, di essere stato capace di costruire proprio questo amore nei confronti dell'arte anche per persone che magari non avrebbero mai pensato e questa è proprio una grande soddisfazione. E con queste immagini si chiude la nostra edizione regionale del telegiornale. Vi lascio ora, come di consueto, alla sigla e a seguire le previsioni del tempo. Grazie per essere stati con noi e buona serata.